ramo spezzato e scheggiato che ormai pende anno dopo anno e asciutto scricchiola al vento il suo canto senza più fogliame né scorza spelato scialbo di lunga vita di lunga morte stanco secco risuona e tenace il suo canto caparbio risuona e in segreto angoscioso ancora per tutta un'estate per tutto un inverno ancora